Ci siamo soltanto noi, io e quell'albero. In mezzo a quell'enorme giardino, proprio lui ha tirato la mia attenzione, forse per la sua grandezza, per la sua bellezza, non so. È un salice piangente, uno degli alberi più belli e affascinanti del nostro territorio. I lunghi rami ricoprono il tronco, lo nascondono e d'un tratto sento il bisogno di vedere che cosa ci sia oltre. Inizio a scostare i rami con le mani, a districare le foglie con le dita e finalmente riesco ad arrivare al tronco, un tronco antico, anziano, pieno di rughe e insenature. E mentre accarezza affascinata la ruvida corteccia, i miei occhi si bloccano su una ruga, un segno diverso dagli altri. C'era una data su quell'albero. Era il 1943 quando fu fatta quell'incisione. Il mio cuore iniziò a battere più forte. Qualcuno, 70 anni prima, si trovava lì, come me, di fronte a quell'albero. Ma la data non era sola. C'era un'altra incisione sopra di lei. Un cuore e due lettere, una R e una S. E immaginai immediatamente due giovani, due innamorati che, giurandosi amore eterno sotto quell'albero, incidevano con le mani congiunte quel cuore sul tronco. Qualcosa però mi riportò al presente. L'immagine svanì e mi ritrovai di nuovo sola, sola a fissare quell'albero, sommersa da mille domande. Chi erano questi due ragazzi? Come si chiamavano? Perché erano lì? Probabilmente non avrò mai una risposta. Eppure quella data e quelle lettere mi erano bastate. Bastate a farmi commuovere, a farmi sentire vicina a quella storia d'amore così lontana, a farmi capire quanto sia bello l'amore. Solo in quel momento realizzai che non serviva sapere nient'altro, mi aveva già detto tutto il salice. Accarezzai di nuovo l'albero sorridendo. Quell'antico albero era diventato il custode di una storia d'amore straordinaria, una storia che avevo custodito gelosamente per più di 70 anni, ma che ora aveva deciso di svelare a me, sì, proprio a me, sperando forse di poter realizzare il desiderio di quei due ragazzi. Far sì che il loro amore sia ricordato per sempre. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.